266, Calvino e l'Akara Smaniovole sia cadami quattro Smaniovole sia cadami Smaniovole sia cadami Smaniovole sia cadami Tranquilla Giulia! 1 a 3 Giulia adesso, 1 a 3 subito! Dai giù, dai giù Giulia, Giulia! Calma, sai vantaggio, Giulia non fare più di me, tranquilla! Tenta! Senta lei, senta lei! Continua, continua, dai capito! Grazie! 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 Vai dai, più tranquilla! Grazie! Dai, dai, più tranquilla! Oh, cari! un bel respiro proviamo qui, proviamo qui, ultimo, ultimo, vediamo se va meglio grazie a tutti